Aleluia! Pega as tuas vozes comigo, vamos cantar todos juntos. Aleluia ao nosso Deus, vamos. Poderoso é o Senhor nosso Deus. Aleluia. Aleluia. Poderoso é o Senhor nosso Deus. Pace a tutti, io sono Milvia e vorrei condividere con voi questa poesia intitolata È troppo bello. È troppo bello, sia lode a Gesù, che un prezzo di sangue pagato ha per noi morte creature, serventi al peccato, ma ci ha riscattati e ci ha liberati. In Lui siamo rinati per vivere a Dio. È troppo bello per essere vero, eppure è vero, sia lode a Gesù, che a noi ha mostrato l'amore del Padre, che ci ha conosciuti e a noi si è svelato, noi vasi insipienti, ribelli al vasaio, eppure ci ama, eppure ci brama, eppure ci vuole riprendere a sé. È troppo bello che il Dio creatore su noi sia chinato e tutto ci ha dato, ci parla, ci ascolta, ci dona di sé, lo spirito suo che vuol vivere in noi. È troppo bello per essere vero, eppure è vero, sia lode a Gesù. È troppo bello che sempre risponde ad un cuore affranto che torna da Lui. È troppo bello che nulla rinfaccia, ma allarga le braccia e fa festa per noi. È troppo bello che sempre ci ascolta, che ci asciuga il pianto e guarisce e dà pace. È troppo bello per essere vero, eppure è vero, sia lode a Gesù, che presto ritorna con gli angeli suoi, così che saremo in eterno con Lui. Amen. Amen. Buongiorno a tutti, buongiorno, pace del Signore Gesù, benvenuti. Stiamo iniziando la nostra preghiera del mattino. Noi siamo la Shea Damit, Chiesa Evangelica Assemblea di Dio Arca Missionária in Italia, e io sono il missionario Victor Lopes e sarò qui con voi stamattina per la grazia e bontà del Signore. Oggi, il 13 gennaio 2023, venerdì, stiamo finendo la settimana come abbiamo iniziato. Abbiamo iniziato nella presenza del Signore in preghiera e stiamo finendo in preghiera. Che buono! Non so quante benedizioni tu hai da raccontare. Racconta le benedizioni e dici quante sono. Alleluia. Che Dio benedica te, la tua casa, la tua famiglia. Se non sei ancora iscritto su questo canale, vorrei invitarti a iscriversi, molto importante. Noi siamo qui con questo
diciamo, questo progetto missionario, questa diretta, questa live è nata nel momento molto difficile, quando eravamo tutti chiusi a casa, e Dio ha messo nel cuore questo proposito di fare questo culto mattinale ogni mattina, da lunedì a venerdì, e siamo già da 3 anni in questo proposito. Questo anno compie 3 anni che siamo in preghiera, alleluia, adorando il Signore in mezzo alle prove, alle lotte. La Bibbia dice che al Signore appartiene le guerre, è Lui che combatte i nostri combattimenti. Gloria a Gesù. La Bibbia dice che Giosafat ha sentito un messaggio. Alleluia. Non so come tu ti trovi stamattina, ma lo Spirito Santo è qui, è con te per incoraggiarti. Abbia forza. Il Signore sta dicendo a te: abbia forza, alzati. Non stai impaurito davanti alla folla che viene contro di voi. Alleluia. All'aria sceriga mai euforica. Dio è grande, Dio è grande. E come Lui ha combattuto quella guerra per Giosafat, il Signore sta dicendo stamattina: io combatterò questa guerra per te. Ma Giosafat ha fatto una cosa, non so se tu la stai facendo, non lo so. Giosafat ha dichiarato un digiuno, una preghiera. Alara shubre kobi nivia. La Bibbia dice che nella lettura di ieri, quando Gesù ha liberato quello ragazzo che aveva uno spirito di molto sordo molto, i discepoli dicevano: perché non siamo riusciti a liberarlo? E Gesù ha detto a loro: perché questi spiriti escono con digiuno e preghiera. Io non so cosa tu stai facendo, ma il regno di Dio è un regno in movimento. Se tu si trovi stamattina, caro mio, sorella mia, scoraggiata, lo Spirito Santo ti sta visitando stamattina e ti sta dicendo: non sei solo, non sei sola. Gloria a Gesù, non sei sola, non sei solo. Gloria a Dio. E la Bibbia dice che Gesù ha dato il segreto lì ai discepoli di come vincere le battaglie spirituali: digiuno e preghiera. Gloria a Gesù. Giosafat ha dichiarato digiuno e preghiera, sacrificio del corpo e dell'anima. E la Bibbia dice che il Signore è andato a trovare quella folla che era oltre il mare. Il Signore è andato a trovare quell'esercito. Giosafat non era ancora arrivato lì, ma Gesù era già lì. Gloria a Gesù. Magari tu non sei ancora arrivato, tu non sei ancora arrivata, ma Gesù è già lì, combattendo questa guerra. Se tu compi ciò che sta scritto su Salmo 34, che dice: consegna la tua via al Signore, fidati in Lui e Lui tutto farà. Alleluia.
Hai fidato al Signore la tua vita, il tuo futuro? Io mi ricordo, oggi è una mattina di tantissimi ricordi. Alabashere mantui. E mi ricordo perché questo mese di gennaio per me era sempre, quando io ero un ragazzo, era sempre un mese che io ero sempre lì dicendo: Signore, come sarà il mio domani? Come sarà il mio futuro? Signore, abbia cura del mio futuro. Io non voglio essere chi voglio essere, ma io voglio essere chi tu vuoi che io sia. Alleluia. E quante mattine ero lì in preghiera, in quella congregazione, in quella chiesa. Di mattina presto pregavo, cantavo, dicevo: Signore, mio domani, como será meu amanhã? Como será a minha vida? Hoje só quero pensar em ti e ti adorar. Come sarà il mio domani? Come sarà la mia vita? Oggi voglio solo pensare in te e adorarti. Era questa la canzone che io cantavo e lo Spirito mi consolava dicendo: io sto preparando tutto, decama subria, arascere mantui. Dio sta preparando tutto. Dio sta preparando tutto. Andare a Sciuria. Riceve un abbraccio stamattina dallo Spirito Santo. Preghiamo al Signore. Il programma c'è un ordine e a volte io non lo seguo. Ma stamattina sentivo proprio nel mio cuore di portarvi questa introduzione. Signore ti chiama per un impegno più grande con Lui. Il Signore ti invita a venire al profondo. Vieni al profondo, non rimani sulla riva, vieni, non abbia paura. Non abbi paura, entra in questo fiume. Alleluia. Gesù ha tanto per fare nella tua vita. Gloria a Dio. Non mollare, non desiste. Gloria a Dio. Preghiamo, Signore Gesù, Padre Santo. Questa mattina siamo qui nella tua presenza. Gloria. Grazie Gesù per questa mattina benedetta, per questo giorno in più, per la notte. Grazie per la nostra vita, per il perdono dei nostri peccati. Grazie perché tu hai scritto il nostro nome nel libro della vita e tu hai detto: non foste voi che mi avete scelto. Alleluia, ma io vi ho scelto. Io vi ho nominato. Alleluia. Gloria a Gesù. Grazie Signore. Grazie perché da noi non avevamo condizione di essere nella tua presenza. Eravamo nel peccato, nell'incredulità, come il babbo di quello ragazzo. Ha parlato con così un po' di superbia, diceva: se tu lo puoi guarire, guariscilo, se tu lo puoi. Alleluia. Tu hai detto a Abramo: c'è qualcosa difficile per Dio? Signore, non ha niente impossibile a te.
La situazione impossibile che si trova davanti a noi per te è solo una parola. Per te rappresenta solo una parola. Da una parola di guarigione stamattina sulla nostra vita. Libera una parola di guarigione, una parola di animo, una parola di risveglio spirituale, di salvezza, di liberazione, Signore. Da una parola le porte si apriranno, i documenti che non ci sono ancora ci saranno. Gesù, risveglia il tuo popolo, risveglia, Signore, la tua Chiesa. Ti ringraziamo stamattina per questa opportunità. Sia con tutti, che la tua parola possa parlarci fortemente al cuore. In nome di Gesù, Padre, rimani con noi. Amen. Gloria a Dio. Condividete questa diretta, che benedizione, non fratelli, poter essere qui adorando il Signore. Tu che sei in macchina, un abbraccio. Tu che sei già al lavoro, ma sei con l'auricolare e sentendo la preghiera, ti abbraccio anche. Tu che sei a casa, seduto, partecipando di questa preghiera, ti abbraccio. Tu che sei da vicino e da lontano, un abbraccio d'amore, ricevi stamattina questo abbraccio, in nome di Gesù. Gloria a Dio. Lasciatemi piace, così, in nome di Gesù. Aiutaci a crescere questo canale. Siamo ancora 600. Abbiamo bisogno di arrivare a 1000. Forza ragazzi. Forza. Aiutaci perché siamo qui per voi. È questo proposito. Noi siamo qui per la gloria di Dio, ma per voi. Perché sappiamo che questa preghiera ha cambiato la vita di tante persone. Io vorrei anche fare un video di apertura della preghiera, contando le testimonianze veloci di ciò che Dio ha fatto questi 3 anni. Io penso che un video così di 20 secondi Dio ha fatto tramite la preghiera del mattino. Il Signore mi ha dato una vittoria con mio figlio. Tramite la preghiera del mattino il Signore mi ha dato una vittoria di una porta di lavoro. A volte Dio fa nella nostra vita, ma noi non ringraziamo. Aprite la tua bocca, Salmo 103, benedice, anima mia, Signore, e tutto ciò che ha in me benedica il suo santo nome. Alleluia. State con la Bibbia in mano, aprite Genesi. Gloria a Dio. Io mi ricordo che ho guadagnato questa foglia di alloro di Gabriele. Lei era piccina 3 anni fa, nella pandemia, o non può dire questo nome, con la formica, e lei mi ha dato questa foglia di alloro. E in quel momento io stavo meditando sulla parola di Giosuè capitolo 1, Dio dicendo sia forte e coraggioso. E questa foglia il Signore ha parlato con me e fino ora c'è la foglia di alloro dentro la mia Bibbia su capitolo 1. Non è superstizione no questo, è ricordo. Genesi gloria a Dio. Che benedizione. Milvia chiede preghiera, va bene Milvia, noi pregheremo per questa cosa importante, in nome di Gesù. Lucia, Dio benedica, Alma, Soggia, pace cara. Dena, che Dio ti benedica, non sei sola, siamo insieme in preghiera, la tua vittoria è la nostra, in nome di Gesù.
Scrivete, fate la vostra richiesta di preghiera, condividete, ci sono poche visualizzazioni, condividete, fratelli. Invitate i vostri amici, perché oggi Dio ha un messaggio per il nostro cuore. Gloria a Dio. Gloria a Gesù. Tuo futuro è nelle mani di Dio. La nostra lettura oggi si trova in Genesi. Non mi piace la Bibbia nel telefono, io ho, ma quasi non uso solo per conferire qualcosa. Non mi piace così. Genesi 26. Ieri abbiamo letto che Esaù ha venduto la sua primogenitura, ha disprezzato la sua primogenitura. Non lascia, io dico sempre questa frase, sempre io dico, e sempre che lo Spirito Santo dirà a me di dire, io dirò, non negozia lo spirituale per il materiale. Le tue necessità non possono diventare il tuo Signore. Tu hai un solo Signore. Alleluia. Capitolo 26, Genesi. Alleluia. Or ci fu una carestia nel paese, oltre la precedente carestia che c'era stata ai tempi di Abramo. E così Isacco andò da Abimelech, re dei Filistei, a Gerar. Allora l'Eterno gli apparve e gli disse: non scendere in Egitto, rimani nel paese che io ti dirò. Soggiorna in questo paese e io sarò con te e ti benedirò, perché io darò a te e alla tua discendenza tutti questi paesi, e manterrò il giuramento che fece ad Abramo tuo padre, e moltiplicherò la tua discendenza come le stelle del cielo. Darò alla tua discendenza tutti questi paesi, e tutte le nazioni della terra saranno benedette nella tua discendenza, perché Abramo ubbidì alla mia voce e osservò i miei ordini, i miei comandamenti, i miei statuti e le mie leggi. Così Isacco dimorò in Gerar. Quando la gente del luogo gli faceva domande intorno a sua moglie, egli rispondeva: è mia sorella, perché aveva paura di dire: è mia moglie, poiché pensava: gli uomini del luogo potrebbero uccidermi a motivo di Rebecca, perché ella è di bell'aspetto. Or, quando aveva già trascorso colà parecchio tempo, Abimelech, re dei Filistei, guardando dalla finestra, vide Isacco che scherzava con Rebecca sua moglie. Allora Abimelech chiamò Isacco e gli disse: certamente costei è tua moglie. Come mai hai tu detto: è mia sorella? Isacco rispose: perché dicevo: non vorrei morire a motivo di lei. Abimelech disse: che cos'è questo che ci hai fatto? Qualcuno del popolo avrebbe potuto facilmente coricarsi con tua moglie, e tu ci avresti tirato addosso una gran colpa. Così Abimelech diede quest'ordine a tutto il popolo: chiunque tocca quest'uomo o sua moglie sarà senz'altro presso messo a morte. Isacco seminò in quel paese e in quell'anno raccolse il centuplo e l'Eterno lo benedisse. Quest'uomo divenne grande e continuò a crescere fino a divenire straordinariamente grande.
Egli venne a possedere greggi di pecore, mandrie di buoi e un gran numero di servi. Così i Filistei lo invidiarono. Perciò i Filistei turarono riempiendoli di terra. Tutti i pozzi che i servi di suo padre avevano scavati al tempo di Abramo suo padre. Allora Abimeleque disse a Isacco: vattene da noi, perché tu sei molto più potente di noi. Così Isacco se ne andò di là e si accampò nella valle di Gerar e là dimorò. E Isacco scavò di nuovo i pozzi di acqua che erano stati scavati al tempo di Abramo suo padre e che i Filistei avevano turati dopo la morte di Abramo, e pose loro gli stessi nomi che aveva loro posto suo padre. Poi i servi di Isacco scavarono nella valle e vi trovarono un pozzo di acqua viva. Ma i pastori di Gerar altercarono coi pastori di Isacco, dicendo: l'acqua è nostra. Ed egli chiamò il pozzo Ezeca, perché quelli avevano conteso con lui. I servi scavarono quindi un altro pozzo, ma quelli altercarono anche per questo, e Isacco lo chiamò Sitna. Allora egli se ne andò di là e scavò un altro pozzo per il quale quelli non altercarono, ed egli lo chiamò Rehoboth, perché egli disse: ora l'Eterno ci ha messi a largo e noi prospereremo nel paese. In nome di Gesù, Rehoboth, tenete questo nome. Amen. Dio sta togliendoti di mezzo alla contesa e dello stretto e ti metterà nello spazioso, e tu darai nomi a questo ciclo, a questo nuovo tempo che sta arrivando nella tua vita, come Isacco, che era anche sulla valle. Interessante, è andato in una valle, non è stato sulla pianura, no, una valle, umidità, solitudine, disprezo, ma è nella situazione che tu stai vivendo che Dio farà venire acqua viva. Versetto 23 ancora. Poi di là Isacco salì a Beersheba, e l'Eterno gli apparve quella stessa notte e gli disse: io sono il Dio di Abramo tuo padre, non temere, perché io sono con te. Ricevi questa parola? Ti benedirò e moltiplicherò la tua discendenza per amore di Abramo mio servo. Allora egli costruì in quel luogo un altare e invocò il nome dell'Eterno e vi piantò la sua tenda. Là i servi di Isacco scavarono un pozzo. Interessante, che dove loro arrivavano scavavano un pozzo, perché un credente non può vivere lontano dalla fonte. No, la nostra vita è secca, lontana dalla fonte di acqua viva. Ti avvicina di Gesù, lui è la fonte di acqua viva e vuole anche trasformare la tua vita, farti diventare una fonte. Gloria a Dio. Versetto 26. Poi Abimeleque da Gerar andò da lui con Ausat, suo amico, e con Picol, capo del suo esercito. E Isacco disse loro: perché siete venuti da me, dal momento che mi odiate e mi avete allontanato da voi? Allora essi risposero: noi abbiamo chiaramente visto che l'Eterno è con te. Così abbiamo detto: si faccia ora un giuramento fra noi e te, e facciamo un'alleanza con te.
e cioè che tu non ci farai alcun male, così come noi non ti abbiamo toccato e non ti abbiamo fatto altro che del bene e ti abbiamo lasciato andare in pace. Tu sei ora il benedetto dell'Eterno. Tuo nemico dichiarerà questo. Gloria a Dio. Dio cambierà le parole dei tuoi nemici contro di te. Loro parlano contro, ma loro parleranno al tuo favore. Dio cambierà quella parola dura, maligna, che tante volte esce dalla bocca di una persona che è dentro la tua casa, che è vicino a te, che non ti considera, ma questa persona dirà: questo è benedetto dal Signore. Tutto che noi siamo e abbiamo, tutto che è successo è per causa di questo uomo, di questa donna, di Dio. Gloria a Gesù. Versetto 30 ancora. Così Isacco imbadì per loro un convito ed essi mangiarono e beverono. Festa, celebrazione. La mattina dopo si alzarono presto e si scambiarono un giuramento. Poi Isacco li ha commiato e quelli se ne andarono da lui in pace. Avrà pace. Or avvenne che in quello stesso giorno i servi di Isacco gli vennero a dar notizia del pozo che avevano scavato, dicendogli: abbiamo trovato dell'acqua. Ed egli lo chiamò Sheba. Per questo la città porta il nome di Beersheba fino al giorno di oggi. Quando Esaù ebbe 40 anni, prese per moglie Judith, figlia di Beeri, Liteo, e Basemat, figlia di Elon, Liteo. Esse furono causa di profonda amarezza a Isacco e Rebeca. Capitolo 27. Or, avvenne che, quando Isacco era divenuto vecchio, e i suoi occhi erano così deboli, amò Esaù, suo figlio maggiore, e gli disse: figlio mio. Egli disse: eccomi. Allora Isacco disse: ecco, io sono vecchio e non conosco il giorno della mia morte. Prendi ora le tue armi, la tua faretra e il tuo arco. Esci fuori nei campi e prendi per me della cacciagione. Poi preparami una pietanza saporita di quelli che mi piacciono e portamela, perché io ne mangi e l'anima mia ti benedica prima che io muoia. Ora Rebecca stava ad ascoltare mentre Isacco parlava a Esaù suo figlio. Così Esaù andò nei campi a cacciare selvaggina per portarla a suo padre. Allora Rebecca parlò a Giacobbe suo figlio e gli disse: ecco, io ho udito tuo padre che parlava a Esaù tuo fratello e gli diceva: portami della cacciagione e preparami una pietanza saporita, perché io ne mangi e ti benedica alla presenza dell'Eterno prima che io muoia. Or dunque, figlio mio, ubbidisci alla mia voce e fa quello che io ti comando. Va ora al gregge e portami 2 bei capretti, e io ne farò una pietanza saporita per tuo padre, di quelle che gli piacciono. Poi tu la porterai a tuo padre, perché la mangi, e così ti benedica prima di morire. Giacobbe disse a Rebecca, sua madre: ecco, Esaù mio fratello è un uomo peloso, mentre io sono un uomo dalla pelle liscia. Un attimo qua. Interessante è che Esaù è andato a cacciare. Certamente ciò che lui doveva portare non era una pecora. Ci sono decisioni che noi prendiamo che causa danno al gregge. Noi dobbiamo avere e fare attenzione, perché non abbiamo bisogno
di fare ciò che Dio fa. No, ciò che Dio deve fare, farà Lui. Non abbiamo bisogno di dare una mano a Dio. Dio non ha bisogno di una mano. No. A volte noi pensiamo che se facciamo così aiuteremo Dio a compiere ciò che ha detto. E Giacobbe aveva già una promessa e Rebecca più che altro sapeva quella promessa, perché l'angelo del Signore è apparso a lei e ha detto: il maggiore servirà il minore. Quindi lei aveva già la promessa. Perché doveva agire così? Non ti disperare e prendi decisioni o fai delle cose che sembrano che saranno utili, perché genererà un profondo danno che genererà dolore. Se noi aspettiamo il modo di Dio, se noi accettiamo il modo di Dio, sarà con meno dolori, sarà più facile, perché Dio sa lavorare. Noi pensiamo di sapere, ma Dio sa lavorare. Questa mattina è una mattina di mistero di Dio. Dio sta parlando. Fate attenzione, chi ha orecchie ascolti. Continuiamo. Giacobbe disse: guarda mamma, c'è questa difficoltà, Esaù è peloso, io sono liscio. Ma versetto 13, vedi Rebecca, quando il dispero prende la nostra vita, è meglio essere guidato per fede che per il dispero. Ma sua madre gli rispose, versetto 13, la tua maledizione ricada su di me, figlio mio, soltanto obbedisci alla mia voce e va a prendermi i capretti. Egli dunque andò a prenderli e li portò da sua madre, e sua madre ne preparò una pietanza saporita di quelli che piacevano al suo padre. Poi Rebecca prese il più bel vestito di Esaù, suo figlio maggiore, che teneva in casa presso di sé, e lo fece indossare a Giacobbe, suo figlio minore, e con le pelli dei capretti rivestì le sue mani e la parte liscia del suo collo. Quindi mise in mano a Giacobbe, suo figlio, la pietanza saporita e il pane che aveva preparato. Allora egli andò da suo padre e gli disse: Padre mio. Isacco rispose: Eccomi, chi sei tu, figlio mio? Allora Giacobbe disse a suo padre: Sono Esaù, il tuo primogenito. Ho fatto come tu mi hai detto. Alzati, mettiti a sedere e mangia della mia cacciagione, affinché l'anima tua mi benedica. Che cacciagione? Niente, che lui non ha fatto nulla. Ma Isacco disse a suo figlio: Come hai fatto a trovarne così presto, figlio mio? E gli rispose: Perché l'Eterno, il tuo Dio, l'ha fatta venire a me. Allora Isacco disse a Giacobbe: avvicinati e lascia che ti palpi, figlio mio, per sapere se sei proprio mio figlio Esaù o no. C'era già un dubbio, no? C'era già un dubbio. Dio non opera con dubbio. Giacobbe dunque si avvicinò a Isacco suo padre e come questi lo ebbe palpato, disse: la voce è la voce di Giacobbe, ma le mani sono le mani di Esaù. Così non lo riconobbe, perché le mani di lui erano pelose come le mani di Esaù suo fratello, e lo benedisse. E disse: sei tu veramente mio figlio Esaù? Egli rispose: sì. Allora Isacco gli disse: servimi affinché io mangi della cacciagione di mio figlio e l'anima mia ti benedica. Così Giacobbe lo servì e Isacco mangiò
Giacobbe gli portò anche del vino ed egli ne beve. Poi suo padre Isacco gli disse: ora avvicinati e baciami, figlio mio. Ed egli si avvicinò e lo baciò. E Isacco sentì l'odore dei suoi vestiti e lo benedisse dicendo: ecco, l'odore di mio figlio è come l'odore di un campo che l'Eterno ha benedetto. Dio ti dia la rugiada dei cieli e la fertilità della terra, e abbondanza di frumento e di vino. Ti servano i popoli e le nazioni si inchinino davanti a te. Sii padrone dei tuoi fratelli e i figli di tua madre si inchinino davanti a te. Maledetto sia chiunque ti maledice, benedetto sia chiunque ti benedice. E avvenne che, come Isacco ebbe finito di benedire Giacobbe, e Giacobbe si era appena allontanato dalla presenza di suo padre Isacco, Esaù, suo fratello, rientrò dalla caccia. Anch'egli preparò una pietanza saporita, la portò a suo padre e gli disse: si alzi mio padre e mangi della cacciagione di suo figlio, affinché l'anima tua mi benedica. Isacco suo padre gli disse: chi sei tu? Egli rispose: sono Esaù, il tuo figlio primogenito. Allora Isacco fu preso da un tremito fortissimo e disse: chi è dunque colui che ha cacciato della selvaggina e me l'ha portata? Io ho mangiato tutto prima che tu venissi e l'ho benedetto, e benedetto egli resterà. All'udire le parole di suo padre, Esaù diede un grido forte ed amarissimo. Poi disse a suo padre: benedici anche me, padre mio. Ma Isacco rispose: tuo fratello è venuto con inganno e si è presa la tua benedizione. Esaù disse: non è a ragione chiamato Giacobbe? Egli mi ha soppiantato già 2 volte, mi tolse la primogenitura ed ecco ora si è presa la mia benedizione. Poi aggiunse: non hai tu riservato una benedizione per me? Allora Isacco rispose e disse a Esaù: ecco, io l'ho costituito tuo padrone e gli ho dato tutti i suoi fratelli per servi e l'ho provvisto di frumento e di vino. Che potrò fare per te, figlio mio? Esaù disse a suo padre: non hai tu che questa benedizione, padre mio? Benedici anche me, o padre mio. Ed Esaù alzò la voce e pianse. Isacco, suo padre, rispose e gli disse: ecco, la tua dimora sarà priva della fertilità della terra e della rugiada che scendi dall'alto dei cieli. Tu vivrai della tua spada e sarai servo di tuo fratello, ma avverrà che, conducendo una vita nomade, spesserai il suo giogo dal tuo collo. Così Esaù prese a odiare Giacobbe a motivo della benedizione datagli da suo padre. E disse in cuor suo: i giorni del lutto del mio padre si avvicinano, allora ucciderò mio fratello Giacobbe. Quando le parole di Esaù, suo figlio maggiore, furono riferite a Rebecca, ella mandò a chiamare Giacobbe, suo figlio minore, e gli disse: ecco, Esaù tuo fratello si consola nei tuoi riguardi, pensando di ucciderti. Or dunque, figlio mio, ubbidisci alla mia voce, levati e fuggi a Aran da Labano mio fratello, e rimani con lui un po' di tempo, finché la collera di tuo fratello sia passata, finché l'ira di tuo fratello sia distolta da te ed egli abbia dimenticato quello che tu gli hai fatto. Allora io manderò a prenderti di là, perché dovrei io essere privata di voi due in un sol giorno? La Bibbia dice: di che si lamenta l'uomo se non dai suoi propri peccati. Come ho detto,
lei ha agito al modo suo, non accettando aspettare che Dio soluzionasse, desse una soluzione. Quante volte noi siamo così? Come se Dio fosse incapace di agire, di fare, di risolvere? Capitolo 10 di Marco ancora. Poi, partendo di là, si recò nel territorio della Giudea, al di là del Giordano, e di nuovo le folle si radunarono intorno a lui, ed egli novamente, come era solito fare, le ammaestrava. Si avvicinarono allora i farisei, che per metterlo alla prova gli domandarono: è lecito al marito mandare via la moglie? Ed egli rispondendo disse loro: che cosa vi ha comandato Mosè? Essi dissero: Mosè ha permesso di scrivere un atto di divorzio e di mandare via la moglie. E Gesù rispondendo disse loro: fu a causa della durezza del vostro cuore che egli scrisse questo comandamento. Ma dal principio della creazione Dio li fece maschio e femmina. Perciò l'uomo lascerà suo padre e sua madre e si unirà a sua moglie, e i due saranno una sola carne. Così non sono più due, ma una sola carne. Quello dunque che Dio ha unito insieme, l'uomo non lo separi. E in casa i suoi discepoli lo interrogarono di nuovo su questo argomento. Allora egli disse loro: chiunque manda via la propria moglie e ne sposa un'altra, commette adulterio contro di lei. Similmente, se la moglie lascia il proprio marito e si sposa un altro, commette adulterio. Allora gli presentarono dei fanciulli perché li toccasse, ma i discepoli sgridavano coloro che li portavano. E Gesù, nel vedere ciò, si indignò e disse loro: lasciate che i piccoli fanciulli vengano a me e non glielo impedite, perché di tali è il regno di Dio. In verità vi dico che chiunque non riceve il regno di Dio come un piccolo fanciullo non entrerà affatto in esso. E presili in braccio, li benedisse imponendo loro le mani. Ora, mentre stava per mettersi in viaggio, un tale gli corse incontro e inginocchiatosi davanti a lui gli chiese: Maestro buono, cosa devo fare per ereditare la vita eterna? E Gesù gli disse: perché mi chiami buono? Nessuno è buono tranne uno solo, cioè Dio. Tu conosci i comandamenti: non commettere adulterio, non uccidere, non rubare, non dire falsa testimonianza, non frodare, onora tuo padre e tua madre. Ed egli rispondendo gli disse: Maestro, tutte queste cose le ho osservate fin dalla mia fanciullezza. Allora Gesù, fissandolo nel volto, l'amò e gli disse: una cosa ti manca. Va, vendi tutto quello che hai e dallo ai poveri, e avrai un tesoro nel cielo. Poi vieni, prendi la tua croce e seguimi. Ma egli, rattristatosi per quella parola, se ne andò dolente, perché aveva molti beni. Allora Gesù, volgendo lo sguardo attorno, disse ai suoi discepoli: quanto difficilmente coloro che hanno delle ricchezze entreranno nel regno di Dio. E i discepoli si sbigottirono alle sue parole. Ma Gesù, prendendo di nuovo la parola, disse loro: figli, quanto è difficile per coloro che confidano nelle ricchezze entrare nel regno di Dio. È più facile che un cammello passi per la cruna di un ago che un ricco entri nel regno di Dio. Ed essi, ancora più stupiti, dicevano fra di loro: e chi dunque può essere salvato? Ma Gesù, fissando lo sguardo su di loro, disse:
Questo è impossibile agli uomini, ma non a Dio, perché ogni cosa è possibile a Dio. E Pietro prese a dirgli: ecco, noi abbiamo lasciato ogni cosa e ti abbiamo seguito. Allora Gesù rispondendo disse: io vi dico in verità che non c'è nessuno che abbia lasciato casa o fratelli o sorelle o padre o madre o moglie o figli o poderi per amor mio dell'Evangelo, che non riceva il centuplo ora in questo tempo in case, fratelli, sorelle, madre, figli e poderi, insieme a persecuzione e nel mondo a venire in vita eterna. Ma molti primi saranno ultimi e gli ultimi saranno primi. Or essi si trovavano in viaggio per salire a Gerusalemme e Gesù li precedeva ed essi erano sgomenti e lo seguivano con timore. Ed egli presi novamente 12 in disparte, incominciò a dir loro quello che gli sarebbe accaduto. Ecco, noi saliamo a Gerusalemme, e il figlio dell'uomo sarà dato nelle mani dei capi dei sacerdoti e degli scribi, ed essi lo condanneranno a morte e lo consegneranno nelle mani dei gentili, i quali lo scherniranno, lo flagelleranno, gli sputeranno addosso e lo uccideranno, ma il terzo giorno egli risusciterà. Gloria a Dio. Allora Giacomo e Giovanni, figli di Zebedeo, si accostarono a lui dicendo: Maestro, noi desideriamo che tu faccia per noi ciò che chiederemo. Ed egli disse loro: che volete che io vi faccia? Ed essi gli dissero: concedici di sedere uno alla tua destra e l'altro alla tua sinistra nella tua gloria. E Gesù disse loro: voi non sapete quello che domandate. Potete voi bere i calici che io berò ed essere battezzati del battesimo di cui io sono battezzato? Ed essi gli dissero: sì, lo possiamo. E Gesù disse loro: voi certo berete il calice che io bevo e sarete battezzati del battesimo di cui io sono battezzato. Ma quanto a sedere alla mia destra e alla mia sinistra, non sta a me darlo, ma è per coloro ai quali è stato preparato. Udito ciò, gli altri 10 cominciarono ad indignarsi contro Giacomo e Giovanni. Ma Gesù, chiamatili a sé, disse loro: voi sapete che coloro che sono ritenuti i sovrani delle nazioni le signoreggiano e i loro grandi esercitano dominio su di esse. Ma tra voi non sarà così, anzi chiunque vorrà diventare grande tra voi sarà vostro servo, e chiunque tra di voi vorrà essere il primo sarà servo di tutti, poiché anche il figlio dell'uomo non è venuto per essere servito, ma per servire e per dare la sua vita come prezzo di riscatto per molti. Giunsero così a Gerico, e come egli usciva da Gerico con i suoi discepoli e con una grande folla, un certo figlio di Timeo, Bartimeo il cieco, sedeva lungo la strada mendicando. Or, avendo udito che chi passava era Gesù il Nazareno, cominciò a gridare e a dire: Gesù, figlio di Davide, abbi pietà di me. E molti lo sgridavano affinché tacciasse, ma egli gridava ancora più forte: figlio di Davide, abbi pietà di me. E Gesù, fermatosi, ordinò che lo si chiamasse. Chiamarono dunque il cieco dicendogli: fatti animo, alzati, egli ti chiama. Allora egli, gettando via il suo vestito, si alzò e venne a Gesù. E Gesù, rivolgendogli la parola, disse: che cosa vuoi che io ti faccia? E il cieco gli disse: Rabboni, che io recuperi la vista. E Gesù gli disse: va, la tua fede ti ha salvato. In quell'istante
recuperò la vista e si mise a seguire Gesù per la via. Amen. Che benedizione. È stato guarito, ma non è rimasto fermo. Ha seguito Gesù. Cosa Gesù ha fatto nella tua vita? Seguilo. Che Dio vi benedica. Padre Santo, in nome di Gesù vogliamo ringraziarti per questa mattina, per ciò che hai fatto, per il privilegio di poter essere qui in preghiera. Continua a benedire i miei fratelli, i tuoi servi, a tutti noi che siamo online, in diretta, quelli che vedranno dopo. Signore, benedice a tutti che sono in Italia, fuori Italia, in Brasile, il nostro pastore. Continua benedicendo, Signore, tutti i nostri fratelli di Firenze, di Verona, di Pisa. Continua operando, Signore, nella vita di ognuno con salute, con la tua grazia e la tua potenza. Signore, ti prego per questa cosa importante che Milvia ha bisogno di risolvere, che tu possa, Signore, esaudire la sua preghiera e guidarla in ogni cosa. Glorifica il tuo nome in mezzo a noi, per noi e tramite noi, Signore. Che la tua grazia e la tua benedizione possa rimanere su di noi. Che tu possa mandare via ogni infermità stamattina e guarire il tuo popolo. Ti prego, Signore, sia con noi, in nome di Gesù. Amen. Che Dio vi benedica, lasciate il vostro mi piace, condividete, iscrivetevi su questo canale perché è una benedizione essere con voi ogni mattina. Se vorrà il Signore torniamo lunedì con la preghiera del mattino. Pace a tutti e buona giornata, buon weekend. Se tu domenica vai partecipare del culto, vai stai in comunione, partecipando con la Chiesa, adorando il Signore. Che Dio vi benedica. Che la grazia del nostro Signore e Salvatore Gesù Cristo, il grande amore di Dio nostro eterno Padre, la comunione e consolazione dello Spirito Santo siano con noi, oggi e per sempre. Amen. Pace a tutti. Questo nuovo giorno ti ringrazio, oh mio Re, per le cose belle che sempre fai per me. Grazie per il sole ed il cielo grande blu e per gli uccellini che cantano lassù. Grazie per la vita e il respiro che mi dai e per la tua presenza che mai mi lascerà, per la tua pazienza e la tua bontà, la tua misericordia e benignità, per la morte di tuo figlio che pensò a me in quella rude croce, si donò perché. Grande il tuo amore per me, grandi le cose che hai per me, grande la grazia che mi fa ogni giorno avanzare nonostante i peccati miei. Grande il tuo amore per me, grandi le cose che hai per me, grande la grazia che mi fa ogni giorno avanzare
nonostante i peccati miei. Grande la tua grazia per me. Gloria a Dio. Grazie. Stai piangendo perché se con te hai tuo Dio che si cura di te, non dimentica mai, egli sa tutto quanto quello che stai passando, stai tranquillo perché lui sta già operando. Ricorda bene da dove vieni e dove andrai. Ricorda bene